Adesso ti suonerò una melodia che si chiama Amo il profumo del Danubio Nel 90, 89-90 sono venuto qui Poi ho deciso di tornare a vivere in Serbia Sono stato 10 anni in Serbia E poi alla fine sono tornato qui Da dove sono partito È un po' difficile non avere un po' la nostalgia di questi posti Sono emozionato Da Zara lungo la costa adriatica Per raggiungere il Montenegro Un viaggio su due ruote Il racconto di un paese che non c'è più Ma che continua a fare musica Storie presenta In viaggio con Goran Domenica alle 20.40, la 1